Grazie a tutti Subito sinistra 2 chiude Subito sinistra 2 chiude Esci 100 Esci 100 Destra 3 Destra 3 E al cartello Destra 2 chiude lunga lunga E al cartello Destra 2 lunga lunga Chiude lunga lunga Non tagliare Non tagliare Subito sinistra 2 Subito sinistra 2 Accendo destro Array destra 2 chiude Array destra 2 chiude Subito sinistra 2 chiude Chiude subito destra 2 sconnessi subito destra 2 sconnessi 50 accenno sinistro subito tornante sinistro non tagliare esci esci accenno destro è alla pianta destra 2 chiude subito sinistra 2 chiude chiude subito destra 2 chiude chiude subito sinistra 2 chiude chiude e salta in destra 2 chiude subito sinistra 2 subito sinistra 2 subito destra 2 subito sinistra 2 chiude in destra 3 volta attenzione sinistra 2 chiude sconnesso chiude e sconnesso in sinistra 2 subito destra 2 chiude ma apre chiude ma apre in destra 3 volta sconnessi sta a sinistra in destra 3 sta a sinistra in destra 3 E attenzione, tornate a destra in rail. Accenno sinistro. Molta attenzione, sconnesso. Sinistra 2 chiude. Sinistra 2 chiude. Accenno sinistro. Destra 2. Attenzione. Subito sinistra 2, doppio. Sinistra 2, doppio. In destra 2 non esagerare. Non esagerare. Subito tornate a sinistro. Non tagliare. Imposta bene, esci bene. Esci 100. Esci 100. Sinistra 3. Subito tornate a destra. Tornate a destra. Accenno sinistro. Subito destra 3. Attenzione. A reizzo in istra 2, meno. A reizzo in istra 2, meno alla piatta. Sinistra 2 chiude. Sconnessi. Accenno destro, sinistro. Subito. Destra 2 chiude, chiude. Accenno sinistro. Subito destra 3. 100 esci. Esci, esci 100. E sinistra 3. Attenzione. Accenno destro. Subito sinistra 2. E accenno destra ancora. Sinistra 2 chiude, chiude. Attenzione. Destra 3. Subito sinistra 2. Destra 2. Sinistra 2 chiude, chiude. Subito destra 2 chiude, chiude. Accenno sinistro. Destra 2. Subito sinistra 2 chiude. Subito destra 2 chiude. Subito accenno sinistro. Destra 3. Attenzione. Subito sinistra 2 chiude, chiude. Subito destra 2 chiude, chiude. In destra 2. Esci 100. Esci 100 deciso. Al calcello sinistra 2 chiude, chiude. Subito sinistra 2 doppio. Doppio. E al palo sinistra 2 chiude, chiude. Palo sinistra 2 chiude, chiude. Subito destra 2 chiude, chiude. Accenno destro. Subito sinistra 2 chiude. Subito attenzione. Al destra 2 non tagliare sconnesso. Non tagliare sconnesso. Subito sinistra 2 sconnessi. Accenno sinistro. In destra 2 chiude. In destra 2 chiude. Accenno destro. Attenzione. Sinistra 2 chiude, chiude. Attenzione. Sinistra 2 chiude, chiude. Subito destra 2 chiude, chiude. subito sinistra 2 chiude ma non tagliare però esci 100 sinistra 2 chiude chiude subito destra 2 chiude chiude accenno destro alla legna sinistra 2 chiude chiude molta attenzione poi 150 esci 150 esci destra 2 chiude non tagliare destra 2 chiude non tagliare subito subito sinistra 2 chiude chiude di molta attenzione destra 2 chiude subito sinistra 2 chiude subito destra 2 chiude chiude accenno destro addosso stai al centro accenno sinistro subito destra 2 chiude subito sinistra 2 sinistra 2 sinistra 2 chiude chiude attenzione subito accenno destro subito accenno destro sinistra 2 subito destra 2 chiude chiude subito destra 2 chiude chiude ancora in sinistra 2 chiude in destra 2 chiude in accenno destro non tagliare subito sinistra 2 lungo lungo fallamento lungo lungo fallamento fallo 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 lungo lungo fallo fallo destra, scasso, sinistra 2, 150 tornante a sinistro, 150 tornante a sinistro destra 2 chiude, subito sinistra 2, non tagliare, tornante a destra non tagliare, tornante a destra tornante a destra, vai, esci, esci 150, accenno a destra, in tornante a sinistro fallo, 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 guida là, accenno a destra, sinistra 3 lunga arrivo, accenno a sinistro, subito tornante a destra, stacca bene, stacca bene esci 200, esci 200, vai, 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 sinistra 3, attenzione, accenno a destra sinistra 3, attenzione, accenno a destra, subito sinistra 2, chiude, chiude, sconnesso sinistra 3, sinistra 3, vai, sinistra 3, molto sconnesso, scivola, attenzione scenno a destra, subito, accenno a sinistro, e attenzione a destra 2, chiude, chiude sinistra 3 a rail, sinistra 3 a rail, destra 2, subito sinistra 2, doppio, subito sinistra 2, chiude, non tagliare, sinistra 2, chiude, non tagliare, stacca in fondo, stacca in fondo Stacca a fondo, a fondo, a fondo! Grande! Sous-titrage Société Radio-Canada